Sono Ciccio il Vinaio della rivendita dei fini affini boiaco lufilo Non fa la finita No, devo muovere E basta Gente che copia chi ha più tempo fa queste cose e chi è più bravo di loro Ma via! Ecco, tanto per parlare Ecco, perché tu hai sbagliato proprio di grosso Ma di grosso, di grosso Ecco, questo è meglio Tanto per dire, hai capito? Hai capito? Ma si sente benissimo, non è se te Ma chi io? Ma come chi te? Ma chi mi hai preso? No, dimmi per chi mi hai preso Io mi chiamo Ciccio e faccio il Vinaio Della rivendita dei fini affini e brioaco lufilo Dai, non ci credo Se poi c'è qualcuno che mi fa il verso Guarda, questo è abbastanza normale Perché io ho molto successo nel mio campo Ecco, io ho preparato tutto questo Ascolta, è stata fatta questa ordinazione Cinque ramigiane di Chianti Che se tu lo bevi poi tu schianti Io com'è che ti... Non ci credo Due bozzi di barbera che ti fa venire il colera Cinquantasette bottiglie di Sangiovese Fatto con i marchesi Trettini di Brunello Pisciato dall'uccello Perfetto E mi... Non ci manca più nulla No, c'è un'ultima cosa 1015 bollicine di spumante Pisciato all'istante da un elefante Bello Sei contenta? Una classe perfetta Una classe perfetta Non mi manca più nulla Però mi hai trovato la rima con lo champagne Hai trovato la rima con lo champagne No, champagne non ne abbiamo Ah, ecco capito Champagne non fa rima con niente Se tu mi trovi una rima con champagne Te ne legalo una bottiglia No, non la trovo Non è il mio... Agne... Che mestiere fai tu invece che cercare rima? Studio Ah, tu studi Che classe fai? Classe seconda B No, non è quella, no? No Ti chiami Lisa dagli occhi blu? No Non sei Lisa? No Non hai gli occhi blu? No E che ci stai a fare al mondo Se non ti chiami Lisa Non sei gli occhi blu? Quello che ci fai te Ti pagheranno anche Tu fai gli occhi blu Mi pagano Mi pagano perché fai questo il mio lavoro Ma come ci dai gli occhi? Di che colore? Indovina Indovino marrone? No Indovino verde? Sì Ho detto verde? Sì Ho visto che è un bel colore Mi piace molto Anche se io preferisco il rosso Il vino E poi non ti chiami Lisa Allora ti chiami Alessia No Ti chiami Francesca? Sì Cazzo, come ho fatto? No Ti chiami veramente Francesca? No Allora perché hai detto sì? Facciamo così Se mi dici come ti chiami tu Ti dico come mi chiamo io Allora Io mi chiamo Ciccio Sì, vabbè Ciccio il vinaio Allora se ti sgami da solo bene Se no si finisce qui Amore mio Amore mio Una parola grossa Amore mio Dillo a chi ti ci sta amore mio Amore mio Io ti volevo dire che questa è la mia vera voce È che non sono affatto un vinaio Non sono affatto ubriaco E volevo dirti che ti amo Sì È una parola grossa È molto grossa Infatti non è vero assolutamente Ecco Io ti dirò una serie di cose Tu mi devi dire qual è vera e qual è falsa E se indovini Forse potresti vincere anche un bel premio Allora Io ho 18 anni Falso Andiamo bene Non ho 18 anni effettivamente Io sono alto Moro e con gli occhi verdi Falso Anche questa Io somiglio a Leonardo Di Caprio Molto falso Ah molto falso Credo proprio di sì Come fai a saperlo? Non lo so dalla voce Ah dalla voce Ecco allora Dì qualcosa a te Come mi immagini tu dalla voce? Anche in questo momento sto un po' falsandola per la verità Sono un po' Cerco di invecchiarmi Comunque Come mi immagini dalla voce? 1,70 Ricciolo Moro No Moro no Castano Sì Ok Castani Sì Senza barba Sì No dico sì Ma non è detto che sia vero Vabbè questo è come me lo immagino Sì sì Fisicamente corporatura tosta Tosta cioè grosso Non grosso Tostino Ben messo Ben messo Ben messo Ecco Età? Non ti vorrei offendere No per carità di Dio Guarda sono qua ai tuoi piedi 38? Non chiedere 38 va 38 va Io prendo tutto quello che dici Secondo te Secondo te Io Sono omosessuale o eterosessuale? Etero Etero Non chiedere Etero Me l'ho chiesto a me Non è che lo chiedo a te Etero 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 Cioè non sono uomo Non sei uomo no Uomo ma non uomo Ecco bravo Con la U ma non senza Bene ok Aspetta un attimo Vediamo un po' Qui Qualcuno che si è Segnato tutte le tue risposte Devo dire che Hai indovinato Grazie a tutti Grazie a tutti